È una decisione sicuramente difficile e se questo dovesse essere necessario per la salute e per salvaguardare le persone, è chiaro che non possiamo non opporci. Come extrema ratio sono pronti a chiudere anche le fabbriche e gli industriali di Padova e Treviso. Nel corso della nostra diretta la presidente di Assindustria Veneto Centro è stata chiara: il momento è drammatico, ma al sacrificio, se richiesto, dovrà corrispondere una contropartita che non può essere certo il Cura Italia. Il Cura Italia, il decreto Cura Italia, a nostro avviso è insufficiente, poco coraggioso e inadeguato. Noi oggi stiamo ricevendo tantissime richieste di cassa integrazione e riteniamo sia totalmente insufficiente rispetto a tutte le richieste che ci saranno. A confermarlo i dati diramati dalla CGIL di Treviso: 1.200 le richieste di cassa per quasi 23.000 addetti di tutti i settori. Solo in quello metalmeccanico 7.000 lavoratori coinvolti in 140 fabbriche. Piovesana, che poco meno di 2 settimane fa aveva chiesto le dimissioni dell'esecutivo, conferma la linea. Questo governo attualmente non sta rispondendo a quelle che sono le esigenze non solo della nostra di regione, ma di quello che è il paese. Se diciamo che siamo in guerra, bisogna avere anche il coraggio di attuare quelle azioni che durante la guerra chiedono di essere fatte o nell'immediato dopoguerra. Altro capitolo, quello della sicurezza sul lavoro, con i controlli a tappeto dello Spisal. Mi auguro che non si debbano aggiungere anche i morti di coronavirus ai morti sul lavoro per incidente, perché questo sarebbe del tutto ingiustificabile.